Venkman! Venkman! Disgustoso binoccolo. E dovrò catturarlo io. Rispondi, Ray. Venkman, l'ho visto. È qui adesso, Ray. Sta guardando proprio me. È un aborto di tubero, vero? Temo ti possa sentire, Ray. Non muoverti! Non ti farà del male. Venkman, che è successo? Sei ferito? Mi ha smerdato. Fantastico contatto fisico autentico! Puoi muoverti. Ray, rispondimi. Mi sento di un fetido. Spengler, sono con Venkman. L'ha smerdato! Splendido, Ray. Servamene un campione. Venite giù subito, è entrato ora nella sala da ballo. Ok, scendiamo subito. Ok, signore, se lei e il personale attenderanno qui, ci occuperemo noi di tutto. Eccolo là! Un soffitto! È lui, l'inzaccheratore. Bene, ragazzi. Pronti? Vai! Il tavolo? Sono stato io. È colpa mia. Fa niente, il tavolo ha attutito la caduta. Una cosa molto importante ho scordato di dirti. Quale? Mai incrociare i flussi. Perché? Sarebbe male. Faccio sempre confusione tra il bene e il male. Che intendi per male? Immagina che la vita come tu la conosci si fermi istantaneamente e ogni molecola del tuo corpo esploda alla velocità della luce. Inversione protonica totale. E quello è male. Ok, è un importante ragguaglio. Grazie, Egon. Va bene, Ray, tu a sinistra. Egon, tu a destra. Ok, Ray, palla alta all'incrocio dei pali. Vai! Io le assicuro, signora Van Houten, non c'è problema per la sala. Sarà riordinata in tempo per l'arrivo dei suoi ospiti. L'ultima dose l'ha debilitato, ma si muoverà. Ecco, occorre spazio per la trappola. Fatemi spazio. Oh, signora, mi scusi. La trappola deve essere libera. Alta. Ho sempre sognato di farlo. Il vaso non si è mosso. Pronti al mio segnale di go. Spengler, da te voglio un raggio di circonfusione, ok? Go! Ok, allora su, si muoverà, tieni su, go! Funziona, Ray! Ora portalo giù, ce l'hai! Non incrociare i flussi! Non ci provi a smerdarmi ora che ho l'invertitore protonico, eh? Quando accorci il flusso non mi vorrai fondere la faccia! Ora apro la trappola, attenti, non la guardate direttamente! Io l'ho guardata, Ray! Fermate i flussi appena chiudo la trappola! Pronti? La sto chiudendo! Ora!
neighborhood, who you gonna call? Ghostbusters! If it's something weird and it don't look good, who you gonna call? Ghostbusters! I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts. If you're seeing things running through your head, who can you call? Ghostbusters! An invisible man sleeping in your bed. Oh, who you gonna call? Ghostbusters! I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts.